Un'altra bella notizia per il Made in Italy. La multinazionale francese Lactalis si è presa una bella fetta del parmigiano reggiano e altri formaggi DOP italiani come la mozzarella di bufala campana e il gorgonzola e può venderli nei mercati esteri al posto nostro. Ah, che bello! Perché noi italiani siamo generosi! Quando abbiamo un prodotto che ci invita tutto il mondo, mica lo teniamo per noi, no! Non lo diamo ai francesi, che sono storicamente i nostri amici da sempre! Lo attesta la famosa capocciata di Zidane a Materazzi proprio per dichiargli la sua infinita amicizia. Lo diceva anche un famoso slogan italiano, no? Galbani vuol dire fiducia. E infatti la Galbani l'abbiamo venduta ai francesi. Le cose che non funzionano invece, tipo l'Alitalia, che accumula debiti da secoli, li teniamo tutti quanti per noi. Il primo intervento per salvarla risale a Giulio Cesare, voi lo ricordate, no? Sta proprio scritto su tutti i libri di storia. Quando ad esempio la Francia, che una E-France, voleva comprarsi dall'Italia, mica gliel'abbiamo data. No, per carità, oh! I debiti li paghiamo tutti noi cittadini italiani. A voi diamo soltanto le cose che funzionano. Che poi, ormai con i francesi, abbiamo una generosità infinita. Già nel 2016 gli avevamo venduto il Brunello di Montalcino. Che fai? Glielo vendi anche il Parmigiano Leggiano? Perché ragazzi, il Brunello col Parmigiano è a morte sua, eh. Però il Brunello è un vino costoso, di classe. Mica il Tavernello, che te lo puoi bere in canottiera, col pelo che ti esce di fuori. Eh no! Per berti il Brunello ti devi vestire di classe. Ed è per questo che ai francesi gli abbiamo venduto il famoso marchio di abbigliamento Ferragamo. Perché ragazzi, mentre ti bevi il Brunello, accompagnato col Parmigiano, se ti vestiti Ferragamo, è a morte sua, eh. È tutto molto bello. Però manca qualcosa. Vestito Ferragamo, Parmigiano e Brunello servirebbe vedere una cosa artistica, ma italiana. Ed è per questo che i francesi hanno pure la gioconda. Che con Ferragamo, Brunello e Montalcino è a morte sua, eh. Però, mi raccomando, eh, teniamoci stretta l'Italia, che con tutti i debiti che accumula, è la morte nostra.